Martina Colombari, attrice e modella italiana, parla correntemente italiano, inglese e spagnolo. Nel mondo della moda e dello spettacolo, le competenze linguistiche aprono le porte a infinite possibilità. Le abilità multilingue di Martina Colombari le hanno permesso di brillare su passerelle e schermi internazionali, catturando il pubblico di tutto il mondo. Investi nelle tue competenze linguistiche per una carriera straordinaria. Imparare nuove lingue migliora la tua versatilità e ti consente di avere un impatto globale, proprio come Martina Colombari.